parte adesso il servizio di Gabriele Lobella che ci racconta appunto quella che è stata la sfilata nella sua interezza. Il verde, il bianco e il rosso della nostra bandiera disegnato nel cielo di Roma dalle frecce tricolori, oppure quello di 1600 metri quadri calato sul Colosseo dai Vigili del Fuoco che dall'inizio dell'anno hanno svolto 311.000 interventi di soccorso. Per il 72esimo compleanno della Repubblica ai fori imperiali sfila il Sistema Italia, in testa 330 sindaci in rappresentanza degli 8.000 comuni che scambiano applausi con la tribuna d'onore e con i cittadini. Una parata per ricordare il centenario della fine della Prima Guerra Mondiale con 108 bandiere dei reparti che quella guerra l'hanno fatta. Gli atleti paralimpici, militari feriti durante il servizio. In marcia all'esercito, impegnato in Italia e all'estero con i reparti speciali e gli alpini. La Marina al lavoro per garantire la sicurezza dei nostri mari e di acque lontane. La Brigata San Marco e la Guardia Costiera. L'aeronautica con i suoi piloti e i fucilieri dell'aria. I carabinieri dei paesi e quelli dei reparti speciali. I baschi verdi della Guardia di Finanza che operano nella sicurezza e nell'antiterrorismo, la Croce Rossa. La Polizia di Stato, la Polizia Penitenziaria, i volontari della Croce Rossa, il Servizio Civile, la Protezione Civile Nazionale. I bersaglieri chiudono la parata da terra, poi un tricolore di 400 metri quadrati a terra con un parà della Folgore, bandiera poi distesa e portata in corteo da tutte le componenti della società. E infine l'affresco delle frecce tricolori sul cielo di Roma.